Buonanotte, buonanotte, fiorellino, buonanotte tra il cielo e la stanza. Per amarti devo averti vicino, e vicino non è ancora abbastanza. Gli uccellini nel sole non si fanno mai male, hanno ali più grandi di te. La coperta è gelata e l'estate è finita. Buonanotte, questa notte è per te.